Il Forum Nazionale sul Turismo Sostenibile e i Patrimoni dell'Umanità, svoltosi a Castelbrando a Cison di Valmarino, ha richiamato sulle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene oltre 200 esperti e rappresentanti istituzionali per discutere le strategie del turismo sostenibile. Il forum ha sottolineato l'importanza della digitalizzazione, della destagionalizzazione del turismo esperienziale, valorizzando i patrimoni UNESCO e le eccellenze locali. Ma è la realizzazione di un sogno questo forum che ho voluto fin dall'inizio. Devo dire che già ci pensavo prima ancora che avessimo il riconoscimento del patrimonio dell'umanità. Da un lato la discussione giusta che si deve fare su questo sito, ma è altrettanto vero che poi questo sito può indicare la via, visto considerato che è un sito che ha un valore ambientale che è unico, e patrimonio dell'umanità significa essere patrimonio dell'umanità, quindi non è qualcosa di proprietà della nostra, ma siamo sotto i riflettori a livello internazionale. Siamo alla seconda edizione e siamo contenti che sia ospitato di nuovo sulle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. L'obiettivo, quando abbiamo deciso appunto di farlo partire nel 2023, era quello appunto di riunire professionisti, istituzioni ed operatori proprio per parlare di quelle che poi sono le sfide del futuro, perché siamo convinti che su un territorio come questo, che oggi è patrimonio dell'umanità, si possa declinare quel concetto di sostenibilità che oggi è un binomio vincente se associato a quello di turismo. Il Veneto si posiziona come una delle regioni leader in Italia per il turismo sostenibile. Regione italiana più visitata nel 2023 con 72 milioni di presenze, si distingue per la sua offerta variegata e di alta qualità. Il sito UNESCO delle Colline del Patrimonio, allo stesso modo, cresce e convince. Si sta crescendo bene, soprattutto il flusso turistico, il movimento turistico, che in gran parte è rappresentato da un turismo non domestico, perché quasi il 70% dei turisti qui sono stranieri, e ci permette di crescere, ma crescere anche da un punto di vista qualitativo, stimolati ovviamente da una presa di coscienza, di una visione, di una cultura internazionale che magari prima non c'era. Colline sostenibili significa appunto proporre turismo di qualità. La capacità proprio di distribuire nell'anno e soprattutto di far capire al visitatore che è necessario il rispetto dei luoghi in cui arriva, ed è chiaro che farlo capire attraverso un'offerta di qualità è il miglior modo.